Partendo dal presupposto che questo ragazzo qua, lui, ha preso la patente da 14 secondi Io sono libero, sono libero Da 14 secondi e dovevano anche dare la macchina oggi alle 5 Ma invece ci ritroviamo in un furgone Che adesso non so se riesco ad inquadrare In questo furgone qua ci troviamo Inquadriamo i tubi da terzi di lavoro Ci stiamo recando per incontrare i nostri amici I Pantellas Come ci rock, come ci rock Andiamo, andiamo senza... Ah, anche una porta rotta E io praticamente sto viaggiando Naturalmente chi viaggia nella porta rotta Matteo Speriamo di arrivare ai segni salvi dai Pantellas Come ci rock, come ci rock Sì, dalla nascita, dalla nascita Quando mia madre era in sala parto Ho detto, quando mi avviso, ho detto Eh, ma che palle Proprio a me è andata a capitare sto pargolo E sono stato abbandonato C'è una differenza d'altezza tra i Pantellas e Gabbo Ti mette Gabbo No, noi andiamo in giro con le scarpe e con i tacchi Eh, per quello, dillo per i tacchi Bo, siamo in compagnia di Jacopo Pantellas Ciao ragazzi Daniel Pantellas Ciao ciao Mette Gabbo Pantellas Vale Pantellas E mette... Mette Pantellas Facciamo un saluto pantelliano lì Aspetta Eh, è come fare una colomba Perché è uscito questa volta? Eh, perché è simbolo di libertà Giusto Ho le mani come te? Come fai? Così, così Hanno difficoltà Ok, bene Ma perché c'è un tutorial per impostare le mani... C'è un tutorial per il saluto pantelliano C'è un tutorial per il saluto pantelliano Il tutorial per il saluto pantelliano Vai A colombino Punto uno Punto uno Prendere la mano destra Mettere la intercapedine con la mano sinistra Sì Intercapedine E fare... Sì, la intercapedine Un letto Come è un letto E poi praticamente sventolare contemporaneamente Annotamente Sventolante Saluto pantelliano a tutti E fare una faccia compiaciuta e soddisfatta Dai, effete Sei d'accordo? Metti l'ansia, Daniel, se mi ricordi così Silenzio Silenzio Audio partito Siamo in compagnia dei pantellas Uno Pantellas uno Pantellas due Pantellas tre Stellone Quattro Bingo Siamo venuti a trovarci al salone del libro Matt ci ha rinchiuso in una stanza d'albergo per tutta la notte E ci ha fatto lavorare Prestazioni Prestazioni, prestazioni, prestazioni E vi ho obbligato per questo vlog E ci ho obbligato per questo vlog Ma noi siamo molto contenti di farlo Non mi picchiare, non mi picchiare, non mi picchiare Diciamo la verità, ci ho messo seduti perché... No Diciamo la verità Dì la verità Ci sono messi seduti perché alzatevi Perché usciamo dalla telecamera Vi ho insegnato loro come si fa il saluto Pantelliano Il tutorial l'avete già visto, l'hai registrato Sì, bravo Ho registrato il tutorial Un saluto Pantelliano a tutti E' bravo, no? La faccia... Ah, la faccia... Vai, la faccia... Non faccia un po' piaciuto Fammi il chat 2 Sì, 2 Vai, saluto Pantelliano a tutti E' bello Esatto Esatto Grazie, grazie Aspetta che non si vede, non le faccio No Basta con la telecamera Vai, Gabbo Vai, Gabbo Vai, Gabbo Vai, Gabbo No, noi abbiamo... No, noi abbiamo solo questo come motto, vai Noi raccontiamo Pantelliano che abbiamo un motto che fa Vai, Gabbo Vai, Gabbo Vai, Gabbo Vai, Gabbo Vai, Gabbo Jacopo Vai, Gabbo Vai, Gabbo Vai, Gabbo Vai, Gabbo Non c'è mai da qualcuno che c'è stato, no Siamo in controluce assurdo, però vabbè Bello, molto bello Coglietere la telecamera Così sì, sì, sì No, no, no Oh, oh Ma nemmeno noi sappiamo i nostri nomi Ma tu conosci a chi nato, Jacopo? Chi? Eeeh, è un mago del web È un mago del web È un mago del web Ah, sì, c'è quello che indovina le cose Ciao Ci sei anche tu, lo sai Ciao Ci sei anche tu, lo sai Bella Bella Ah, ma ti prende Ma tranquillo che ti prende Quintaci Vai, Daniel, fai il tuo monologo in primo piano No, mi vergogno, sono timido Volevamo un monologo di Daniel Lui li sa fare abbastanza bene Ma non è vero, ma dove l'hai visto una roba del genere Un monologo di Daniel? Di Daniel Di Daniel Chiedili di una ragazza Daniel, il tuo rapporto con le ragazze Prossima domanda Prossima domanda Deve vedere il video la nonna Questo era il monologo di Daniel Ciao, nonna, quando possiamo ci vediamo? Racconti alla nonna che non vai dalla zia No, no, non ti devo dire una cosa Non riesco a passare dalla zia perché Per colpa di Paola Colpa di mente capo Siamo arrivati in ritardo Poi Jacopo si è fermato a limonare con Matt E' stata una storia di amore Si, di amore Di amore E ho appena visto Jacopo con quel capello biondo Non ho resistito E l'occhio Ho fatto scaltare l'ormone Ho fatto scaltare l'ormone Si ma poi proprio di quei lemonduri tremendi Cioè assurdo Tanto anche Gabbo era un po' geloso Infatti poi è diventata una cosa tre E' una risa C'è stata una risa Una risa di lemone Una risa o un ordo? Tu Jacopo invece cosa ne pensi? E' guaglia? Ma io penso che è Nutellina Chi è Nutellina Jacopo? Dillo E' una ragazza che ha partecipato al video di Matt Molto carina Taccatà Ballava a tacatà E lui Io sono innamorato di lui E lui è innamorato di Nutellina Io non ricambio Matt è solo una cosa passeggera Grazie Jacopo grazie E' un tramite per arrivare alla Nutellina Jacopo ti è piaciuto il suo viso vero? Eh si Molto Un viso Molto interessante Chi sta inquadrando? Non lo so Sono innamorato il polo da lui Il signore che arriva in bici Grande Ciao Bomber Spacchi tutto Tanto siamo infortunati Siamo assicurati con questa videocamera Come assicurati? Si praticamente dobbiamo picchiare lui Noi abbiamo fatto un'assicurazione su questa videocamera Se cade o se ci scippano Ce ne danno un'altra nuova E noi abbiamo intenzione di farci o picchiare o scippare Ok E' mio E' mio Nooo Andiamo di iniziare Vai Ti do i dati Allora Jacopo E Daniel Pantella Hanno rubato la videocamera A me Ti metto Gabbo Gabbo di Gabbo e Gabbo E a Valeria di Gabbo e Bise Eh non è una cura intenzione di Noi ora li stiamo accompagnando la metro Perché non sanno dov'è Si sono fatti un'ora quando potevano farsene 9 minuti E vabbè E ringraziamo Paola Ciao Paola Andiamo con un Pantelliano Un Pantelliano a tutti Un saluto Pantelliano a tutti Paola ci fa un saluto Pantelliano Andiamo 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 Buon viaggio Un saluto Pantelliano a tutti Un saluto Pantelliano a tutti Ciao uno al mio tre Uno Due Un saluto Pantelliano a tutti Ciao Ciao